città è a portata di mano. Non lo sorseggiate mentre guardate YouTube. La triste vicenda di Gertrude. Gertrude, tale era il nome di battesimo della signora. Era figlia di un principe, gran gentiluomo milanese e feudatario di Monza. Costui, come si usava purtroppo a quel tempo, per conservare intatto il patrimonio della famiglia, aveva destinato al convento tutti i figli e le figlie che gli sarebbero nati, ad eccezione dell'erede, il primogenito. Così la nostra infelice, prima ancora di venire al mondo, aveva una sorte irrevocabilmente stabilita. Rimaneva solo da decidersi se sarebbe un monaco o una monaca, decisione per la quale faceva bisogno non il suo consenso, ma la sua presenza. Bambole vestite da monaca furono i primi balocchi che le diedero in mano, poi santini che rappresentavano monache, e quando volevano elogiare il suo aspetto sano, i genitori o il principino dicevano «Che madre badessa!». Naturalmente si trattava di un'educazione sbagliata, nettamente contraria al vero spirito del cristiano. Una vocazione non deve affatto essere imposta. Nessuno disse mai direttamente alla fanciulla «tu devi farti monaca». Eppure con spietato fariseismo non veniva trascurata nessuna cosa che fosse atta a condizionare la volontà di quella poverina. Se commetteva qualche capriccio, le veniva detto: queste maniere non ti convengono. Quando sarai madre baddessa, allora comanderai a bacchetta. Farai alto e basso. A 6 anni Gertrudina fu collocata nel monastero di Monza, perché fosse educata ed avviata alla vocazione impostale. Veniva trattata con ogni riguardo, ma era dato per scontato che dovesse farsi suora in ottemperanza alla volontà paterna. Gertrude però non aveva tale inclinazione e il contatto con le altre ragazze che un giorno sarebbero uscite dal convento per formarsi una famiglia e condurre una vita di società la allontanava sempre più dall'idea del chiostro. Nel suo animo cominciò allora una lotta angosciosa tra le naturali tendenze e la dura imposizione che non lasciava via di scampo. Una spirale di speranza le apparve quando, secondo le leggi ecclesiastiche, fu mandata a trascorrere un mese in famiglia prima di pronunciare i voti, per confermare o meno la sicurezza della sua vocazione. Questo fatto avrebbe potuto costituire per l'infelice un'ancora di salvezza. In realtà Gertrude trovò in casa un ambiente del tutto avverso, freddezza, noncuranza, isolamento, assoluta mancanza di confidenza. Solo un paggio dimostrò pietà e comprensione per lei, e la ragazza commise l'imprudenza di indirizzare un biglietto in cui sfogava il suo dolore. Non l'avesse mai fatto. Quel biglietto sequestrato da una cameriera che la spiava e consegnato al principe padre divenne un'arma contro la ragazza, come se questa avesse commesso chissà quale delitto. Il paggio fu licenziato e Gertrude fu rinchiusa nella sua camera sotto la sorveglianza della spiona. Dopo 5 giorni di prigionia, esasperata e depressa per i continui dispetti della guardiana, la poveretta scrisse al padre, implorando perdono e dicendosi disposta a fare ciò che gli avrebbe recato piacere, scusate. Non capivo bene il verso.
Era una resa a discrezione alla tirannica volontà paterna. E fu monaca per sempre. Approfittando della momentanea debolezza della figlia, il principe la mandò a chiamare. Le rimproverò severamente quello che aveva compiuto, come se si trattasse di mancanza gravissima. E le promise il perdono se avesse saputo meritarlo. A un timido sì dalla poverina, che non si rendeva bene conto del passo che stava per compiere. Il padre fece venire immediatamente la principessa e il principino per comunicare loro la lieta notizia. Gertrude aveva consentito alla monacazione. Poi il principe si recò personalmente dal vicario delle monache e fu una piccola degnazione per chiedergli di venire ad esaminare la figliola sul suo sincero desiderio di chiudersi in convento. I due uomini stabilirono subito e di comune accordo che tale esame, ridotto ormai a una pura formalità secondo l'intenzione intimidatrice del principe padre, sarebbe stato tenuto 2 giorni dopo. Da quel momento i parenti di Gertrude parvero mossi da una sola smania, quella di giungere al più presto alla cerimonia della vestizione, creando un'atmosfera di festa e di gioia intorno alla monacanda, più stordita che convinta di quanto stava per succederle. Mentendo a se stessa e agli altri, l'infelice ragazza, succube alla volontà tirannica del padre, chiese alla baddessa di essere ammessa al monastero. Lasciò intendere all'esaminatore di sentire una sincera vocazione ed entrò nel noviziato. Dopo 12 mesi pieni di pentimenti e ripentimenti, pronunciò i voti e fu monaca per sempre. Se avesse avuto una fede più viva, Gertrude avrebbe potuto trarre conforto da quella al suo disagio spirituale. Invece si dibatteva sotto un gioco che per lei era troppo pesante, così nominata maestra delle educande. Spesso sfogava su di esse il suo cattivo umore, passando dai maltrattamenti alle stravaganze. Pensate, osserva il Manzoni, come dovevano stare quelle giovanette sotto una tal disciplina. Tra i vari privilegi che erano stati concessi alla suora c'era anche quello di stare in un quartiere a parte. Quell'atto del monastero era contiguo a una casa abitata da un giovane, scellerato di professione. Uno dei tanti che in quei tempi, coi loro sgherri e con le alleanze d'altri scellerati, potevano fino a un certo segno ridersi della forza pubblica e delle leggi. Costui di nome Egidio, da una sua finestra che dava su un cortiletto di quel quartiere, essendo allettato anziché atterrito dai pericoli e dalle impietà dell'impresa, osò richiamare l'attenzione della monaca. La sventurata rispose. Non fu che l'inizio di una discesa che l'avrebbe condotta fino al delitto. Un giorno una conversa, scappata alla pazienza perché maltrattata da Gertrude oltre ogni misura, fece capire che sapeva tante cose e che al momento buono avrebbe parlato. Da allora la povera ragazza sparì. Fu cercata dappertutto. Dapprima si disse che si era rifugiata nel suo paese natale, poi che era scappata in Olanda. Forse se ne sarebbe potuto sapere di più, se invece di cercare lontano si fosse scavato vicino. Infatti era stato Egidio ad assassinare la conversa, per togliere di mezzo una voce accusatrice della sua empia relazione. Era trascorso un anno da quel fatto delittuoso, quando alla signora fu presentata Lucia. La monaca, che aveva l'animo in tumulto per quanto era successo, sperava di poter trovare un po' di sollievo nel fare del bene a un innocente. Nello stesso tempo rivolgeva alla giovane con maligna curiosità le domande più strane, così da farla arrossire. Non te ne far meraviglia, ebbe a dire Agnese alla figliola, col suo buon senso popolare. I signori, chi più chi meno, chi per un verso chi per l'altro, hanno tutti un po' del matto.